Se vinci tu disegniamo i cattivi Allora tu vuoi prendere il potere di Yoda? Sì No Sai come si può prendere? No Disegnando Yoda Allora andiamo a disegnare Yoda Adesso facciamo la sfida delle mazzite, dei pinarelli, vero? Non solo delle spade Oggi noi disegniamo Come si chiama lui? Yoda Giuseppe che c'è il tuo capo Ho dimenticato Facevo così caldo che ho dimenticato come si chiama il mio capo Ragazzi scrivete nei commenti se vi piacciono Star Wars O in ballerina Mi piacciono più i film delle femmine Aspetta che chiamo la centrale Aspetta che non vi ricordo come si chiama Allora aspetta Allora pronto Yoke Skywalker Devi buttar giù una navicella Centrale dovrò disegnare Yoda Mi sacrifico Dai Forse così prenderei il suo potere Allora prima facciamo la guancia Adesso facciamo gli occhi Quanti E' finito? Sì Allora il nostro occhio d'arte Come si chiama? Yoda Yoda Che mamma è divita Votate ragazzi Che voto date i nostri disegni Adesso li coloriamo Facciamo gli occhi Musica Abbiamo finito Guardate Sì Ma lui è un po' bruttino E questo è il nostro opere d'arte Finita e colorata Ragazzi mettete i voti Vediamo che ha vinto buone o cattive Io come mi chiamo? Non lo so Va bene Io do voto 10 a Nikita Perché per me è un po' bravissimo Perché sta inquarando 5 Dai iscrivetevi nei commenti Ciao ciao Io conoro Alla riassura Da canale di Nikita Da te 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 Iscrivetevi al canale Iscrivetevi A presto Grazie a tutti. Grazie a tutti.